...di tutti di gara, di tutti di gara, di Pintana Cartesano, che quest'anno prendono tutti... ... ere per giù in un'altra zona qui... ...d'ora... ... che c'è quella qui, questa scena qua? per così, girate.... Avete capito? Bravi Bravissima Iva Signori Grazie Grazie Ciao Siamo Tutto fissato. Grazie, Rocco. Trocatello, io ti ringrazio. Grazie, d'accordo. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Quarto, Zinaro Davide. Quinto, Caponulla Domenico. Diano Alessandro, Contessi Gianluigi, Benzono Gabriele, Zinaro Davide, Caponulla Domenico. Torosani Claudio, Trioni, Costa, Provizzi, Salventi, Benzoni, Torosani. Sirana Sergio, Torno Antonio. Guerino, Nori Mauro Cesare. Contella Stefano, Lombardi Michele, Fiorina Stefano, Venturelli Mario. Gatta Giubani, Marchi Aldi, Marti Negliosca. Crescini, Perno, Pastorelli Michele, Fiorina Stefano, Venturelli Mario. Gatta Giubani, Marchi Aldi, Marti Negliosca. Gatta Giubani, Marchi Aldi, Marti Negliosca. Tira per il Mario. Gatta Giubani, Marchi Aldi, Marti Negliosca. Gatta Giubani, Marchi Aldi, Marti Negliosca.